Ciao a tutti, pace del nostro Signore Gesù Cristo. Io sono pastore Tiago Lanzoni, pastore della Chiesa ADMB qua in Italia e noi siamo nel canale TV ADMB. Oggi noi siamo qua per continuare a imparando quello che il Signore vuole insegnarci nella lezione del numero 4. Questo qua è il corso dei discepolato cristiani, si rivolge a quello che vuole battezzarsi, però anche per quelli che vogliono imparare di più della parola di Dio. Io condivido con voi il mio schermo, così possiamo mettere qua la lezione e imparare insieme. Allora, come dicevo prima, noi siamo qua nel corso di discepolato e questa è la lezione del numero 4. Se non hai guardato ancora le prime tre lezioni, io vi invito a guardare e imparare perché sono lezioni che vengono una dopo l'altra per insegnarci quello che noi dobbiamo imparare da Dio, da Gesù e anche dalla Bibbia. Se non sei ancora iscritto al canale, iscriviti, metti mi piace e condividi questa lezione perché più persone possano imparare quello che Dio vuole insegnare a tutti noi. Amen? Allora, iniziamo. Questo è il corso del discepolato cristiano. La lezione è la lezione del numero 4, conoscendo la Chiesa. Noi dobbiamo imparare oggi o conoscere ancora di più la Chiesa di Cristo Gesù. Io vi invito, tu che sei con la tua Bibbia, a aprire in Efesini, capitolo 2, verso 19. La lettura di questa lezione è questa. Così dunque non siete più stranieri né pellegrini, ma concittadini dei santi e familiari di Dio. Amen? Ricordando che questa lezione è rivolta a chi ha già accettato Gesù, per questo noi dobbiamo parlare qua qualche frase che si rivolge a queste persone, ma è per tutti quelli che vogliono imparare. Ora, fai parte della Chiesa perché non solo hai ricevuto la salvezza offerta da Cristo, ma sei stato anche incluso nella famiglia. In questa lezione il termine Chiesa non si riferisce esclusivamente all'Assemblea di Dio o a qualsiasi altra confessione di fede, né al luogo in cui si frequentano le funzioni religiose. Ricordate che questa lezione dobbiamo imparare sulla Chiesa, conoscendo la Chiesa, ok? Uh, Questa non è esclusivamente per l'Assemblea di Dio o a qualsiasi altra confessione di fede, né al luogo in cui si frequentano le funzioni religiose. Dopo il disegno ideato da Dio per salvare gli uomini, la Chiesa è la proposta più intelligente della divinità. E vediamo questo in questa lezione. Coloro che sarebbero stati salvati avrebbero formato un corpo, un portavoce della salvezza per le altre persone. Vedete che ho segnalato qua qualche parte di questa lezione perché secondo me è quello che è più importante. Io non voglio leggere tutti qua questa lezione, anche metterò qua sotto il link in cui potrai a trovare questa lezione qua e potrai anche stampare questa lezione per studiare a casa. Lascerò qua sotto il link di questa lezione in PDF, ok? Ma questo qua è importante. Dicevo che ho segnalato qualche parte di questa lezione che secondo me è quello che noi dobbiamo imparare oggi e che è quello che è più importante per noi, o per noi conoscere, secondo questa lezione, la Chiesa, ok? Coloro che sarebbero stati salvati avrebbero formato un corpo. Questo è importante, fate conto di questo. Avete formato un corpo, un portavoce della salvezza
per le altre persone. Perché noi siamo salvati? Per iniziare, o prima di tutto, eh, è una liberazione che Cristo ha dato per ognuno di noi che crediamo in Lui, di quello che succederà dopo questa vita. E questo è un scopo in cui noi non possiamo omettere. Non possiamo omettere questo. Questa è una verità, credendo o no. Non so se tu che mi senti credi in questo, ma se credi o se non credi, questa è la verità. Succederà. Succederà così. Allora, Gesù ti ha salvato. Ma dopo che Gesù ti ha salvato, lui ha un comandamento per ognuno di noi, che è predicare la sua parola. Ora o da ora in poi, dal momento che noi accettiamo questo Signore come nostro Salvatore, noi dobbiamo diventare un portavoce della salvezza. Ma prima di diventare un portavoce della salvezza, noi dobbiamo imparare cosa significa la salvezza. Dobbiamo imparare cosa significa la Bibbia, dobbiamo imparare come Gesù o come Dio ha fatto questo piano per salvare l'umanità, come Gesù si ha consegnato per salvare l'umanità, e tutto questo noi troviamo in queste lezioni. Allora, mi raccomando, se non hai guardato ancora tutte le altre, dovete assistere o guardare dall'inizio. Sono 13 lezioni in cui noi parliamo di ogni cosa diversa da imparare. La Chiesa è un organismo che ha la sua vita propria in Cristo, che ha stabilito la sua missione e il modo per realizzarla. Coloro che fanno parte della Chiesa continuano l'opera di Cristo sulla terra. È questo che io ho appena detto, che noi dobbiamo diventare un portavoce di Dio, un portavoce del Signore e continuare a dire o a insegnare quello che Gesù ha iniziato attraverso i suoi discepoli. Coloro che fanno parte della Chiesa continuano l'opera di Cristo sulla terra. La verità o la vera vita che è in te arriverà agli altri. Questa è una benedizione per il mondo. Nessuno ha ricevuto la salvezza semplicemente per essere salvato, ma per diventare parte della Chiesa. Pertanto, è necessario comprendere bene cosa significa sapere quali sono i suoi obiettivi e le sue ordinanze. Ok? È per questo che siamo qua oggi, per questo che siamo, e è per questo che tu sei qua in questa lezione, per imparare. Cos'è la Chiesa? Vediamo cos'è la Chiesa. La parola Chiesa significa un'assemblea di persone chiamate fuori. Questa parola è una derivante della parola ecclesia o ecclesia, che significa chiamati fuori, cioè un gruppo di persone che sono uscite dal mondo, ovviamente spiritualmente, non fisicamente, ma spiritualmente noi siamo chiamati da Dio per uscire di questo mondo, uscire dal peccato, uscire di tutto quello che ci fa vivere una vita di peccato. Questo è il senso della parola chiesa o ecclesia. A volte possiamo sentire qualche persona dicendo: Ah, noi siamo chiesa, siamo chiamati fuori dalle quattro mura per predicare la parola di Dio. È vero, Gesù ci ha chiamato per questo, ma non è questo che significa veramente la parola ecclesia o ecclesia. Significa chiamati fuori dal mondo. Coloro che formano la Chiesa sono chiamati nella Bibbia credenti, fratelli, cristiani, santi, eletti e seguaci. Tutti i credenti sparsi nel mondo formano la Chiesa e così noi siamo arrivati al punto principale
di questo punto di numero uno, cos'è la Chiesa. Questo è il punto principale. Tutti i credenti sparsi nel mondo formano la Chiesa. Cosa significa questo? Io da solo non sono la Chiesa. A volte sentiamo questo, io sono la Chiesa. No, non è vero, io non sono la Chiesa. Tu da solo non sei la Chiesa. Non è questo che la Bibbia ci insegna. Tutti i credenti sparsi nel mondo formano la Chiesa. Vediamo questo insieme, dobbiamo imparare questo insieme. Non è limitato a un'area geografica o a un singolo popolo sulla terra, è il tuo lato invisibile e universale. Vediamo quello che la Bibbia parla sulla Chiesa. Come è formata la Chiesa? Vediamo qua, 1 Corinzi, capitolo 12 e verso 12. Se tu sei con la tua Bibbia, apri lì 1 Corinzi, capitolo 12 e verso 12, che dice così: Cristo è come un corpo che ha molte parti. Tutte le parti, anche se sono molte, formano un unico corpo. E tutti noi credenti, schiavi o liberi, di origine ebraica o pagana, siamo stati battezzati con lo stesso Spirito per formare un solo corpo. E tutti siamo stati dissettati dallo stesso Spirito. È questo che Paolo parla. Allora vediamo quello che Paolo ha scritto ai Romani, capitolo di numero 12, verso 4. Vediamo Romani 12 e verso 4. Poiché come in un solo corpo abbiamo molte membra e queste membra non hanno tutte la medesima funzione, così anche noi, pur essendo molti, siamo un solo corpo in Cristo e ciascuno per la sua parte siamo membra gli uni degli altri. Cosa significa? Io da solo non sono la Chiesa, io sono un membro, una membra di questo corpo. E quando noi siamo insieme, quando stiamo insieme, ora sì, noi siamo la Chiesa, o ora sì, noi formiamo la Chiesa. Quando tutti i credenti sono insieme per lodare, per ringraziare il Signore, anche per imparare la sua parola, è per questo che una volta o due volte, non lo so come funziona nella chiesa che tu frequenti, o se non frequenti devi cominciare a frequentare, cerca una chiesa e cominci a frequentare, perché tu da solo non è la chiesa, tu da solo è un membro o un membro di questo corpo. Vediamo ancora quello che Paolo ha scritto ai Colossesi. Vediamo lì, Colossesi capitolo di numero 1. Dobbiamo leggere verso 17 e 18. Vedete? Egli è prima di tutte le cose e tutte sussistono in lui. Ci sono, prima di continuare, ci sono qualche versione della Bibbia che dice Cristo Gesù. In questa versione è scritto Egli, ma ci sono qualcun'altra che è scritto Cristo Gesù. Allora, Cristo Gesù o Cristo o Gesù è prima di tutte le cose e tutte sussistono in lui. Egli è anche il capo del corpo, cioè della Chiesa, il principio, il primogenito di coloro che risuscitano dai morti per ottenere il primato su tutte le cose. Gesù è il capo del corpo, ossia Gesù è la testa del corpo, è lui che comanda questo corpo. E qual è questo corpo? Cioè della Chiesa, o
La Chiesa, in realtà. La Chiesa. Gesù è il capo del corpo, cioè della Chiesa. È Gesù che è questo capo. Torniamo lì alla lezione. Allora, tutti noi credenti che siamo sparsi in questo mondo formiamo il corpo di Cristo, ossia la Chiesa, ok? Sebbene il termine Chiesa venga utilizzato principalmente per descrivere la totalità dei credenti che vivono in tutto il mondo, può essere utilizzato anche per riferirsi ai cristiani di un luogo specifico, ovvero la Chiesa locale. Cosa significa la Chiesa locale? Il luogo, il posto o il tempio in cui noi dobbiamo andare alla domenica, o a qualsiasi altri giorni della settimana per imparare, per lodare e per ringraziare il nostro Signore, ok? Noi chiamiamo quello posto lì di chiesa, ma in realtà la chiesa siamo noi, tutti i credenti sparsi nel mondo, quando siamo insieme, formiamo la chiesa. Questo significa che non ha bisogno di un tempio o una chiesa fisica per essere chiamati chiesa. Non significa che io non devo andare alla chiesa. Questo è un altro sbaglio, ma non è per questa lezione. Tu devi andare ad una chiesa, ok? Perché se noi siamo un membro o una membra di questo corpo, pensate con me, pensate insieme a me. Se io taglio la mia mano fuori e distacco la mia mano del mio corpo, il corpo continua a vivere, però la mano morirà, giusto? Perché è staccata dal corpo. Così è un membro, o così siamo ognuno di noi, quando non siamo attaccati a questo corpo. È per questo che dobbiamo essere attaccati a questo corpo, che è la chiesa locale o il tempio, almeno, è pouco, però mi raccomando, almeno una volta alla settimana devi andare ad una chiesa per sentire la parola di Dio e alimentare o rafforzare il tuo spirito, ok? Ora hai imparato cos'è la chiesa. È il primo punto. Cos'è la chiesa? Sono tutti i credenti sparsi nel mondo che insieme formano la Chiesa. Esistono nella Bibbia qualche simboli della Chiesa. Vedremo quali sono questi simboli che rappresentano la Chiesa nella Bibbia. Il primo simbolo è il corpo, che è questo che abbiamo parlato già. Gesù non è più presente tra gli uomini in una forma fisica, ma in ogni persona che lo accoglie in qualsiasi parte del mondo, introduce la sua vita per formare un corpo. Cosa significa? Che dal momento in poi che noi riconosciamo Cristo Gesù come nostro Salvatore, da quel momento in poi lo Spirito Santo di Dio abita in noi. Non importa se quando tu hai accettato Gesù tu eri alla chiesa o alla casa tua, forse hai sentito una predicazione o una lode e lo Spirito Santo ha parlato con te e tu hai riconosciuto Cristo Gesù come tuo Salvatore. Da quel momento in poi, lo Spirito Santo abita in te. Questo significa che tu sei tempio dello Spirito Santo e non la chiesa, ok? Da quel momento in poi tu sei il tempio dello Spirito Santo, perché lui dimora in te. Poiché a vita in Cristo, la Chiesa non è una semplice riunione di persone, un'occasione o un club. Si tratta di un organismo, qualcosa che ha un'esistenza proprio come il corpo umano, composto da molti arti e organi che funzionano per il bene della vita comune. Così è la Chiesa.
un solo corpo, ma composto da milioni di persone rinate attraverso il Vangelo di Gesù. Ha anche una testa, che è Cristo, abbiamo parlato già, abbiamo letto anche Colossese capitolo 1, che è questo che si trova qua, è quello che abbiamo letto nel punto prima di questo. Così è la Chiesa. Questo è il corpo, il primo simbolo che rappresenta la Chiesa nella Bibbia è il corpo. E qual è il secondo simbolo? Un altro simbolo è il Tempio. Il Tempio è un altro simbolo che rappresenta la Chiesa. Sebbene Dio dimori ovunque, ele si coloca in un determinato luogo per essere trovato, adorato e lodato. Ogni credente è un tempio di Dio. Ricordate? Ogni credente è un tempio di Dio, però non è la Chiesa, ok? Noi siamo un tempio perché lo Spirito Santo di Dio abita in noi, va bene? A causa dell'unione e della comunione che i credenti hanno con Cristo, la Chiesa è simboleggiata nella Bibbia dalla figura di una sposa. In 2 Corinzi 11, verso 2, Paolo afferma di aver preparato i credenti, o i credenti di Corinto, per presentarli come una casta vergine a un solo sposo. Questo è un simbolo, ok? È un simbolo. Paolo rappresenta i credenti come una sposa che aspetta il suo sposo, però questo è solo un simbolo, non è che la Chiesa si sposerà con Cristo e saranno un maschio e un'altra femmina, no, non significa questo. È soltanto un simbolo che rappresenta la Chiesa, ossia questo corpo che noi abbiamo appena parlato, tutti i credenti insieme formano questo corpo che è chiamato sposa, perché aspetta il suo sposo, o aspetta il ritorno di Gesù per prenderci, per abitare in cielo. Ma è importante avere un tempio. Ma pastore, se io sono tempio dello Spirito Santo, perché devo essere, o perché devo andare a una chiesa? Perché devo cercare una chiesa? Prima, perché noi non siamo la chiesa. Ricordate che siamo membra di questo corpo che è la chiesa. E se noi togliamo qualche membro di un corpo, questa membra muore, sarà morto, deve essere attaccato a questo corpo. Questo è il primo punto. Il secondo punto è perché è un insegnamento di Gesù, è un insegnamento di Cristo. Vediamo quello che la Bibbia ci fa vedere nel libro di Atti degli Apostoli. Vediamo Atti degli Apostoli, capitolo di numero 2, e Atti degli Apostoli racconta la storia del Pentecoste, quando lo Spirito Santo è sceso sulla Chiesa, ma non è questo che voglio parlare adesso. Quello che voglio parlare si trova nel verso 44, è questo qua. Tutti coloro che erano diventati credenti stavano insieme e tenevano ogni cosa in comune. Chi aveva proprietà e sostanze le vendeva e ne faceva parte a tutti secondo il bisogno di ciascuno. Ogni giorno, guardate questo, ogni giorno, non era soltanto la domenica, vedete? Ogni giorno, tutti insieme frequentavano il tempio e spezzavano il pane a casa, prendendo i pasti con letizia e semplicità di cuore, lodando Dio e godendo la simpatia di tutto il popolo.
Intanto il Signore ogni giorno aggiungeva alla comunità quelli che erano salvati. Noi dobbiamo essere attaccati a questo corpo, dobbiamo frequentare una chiesa per imparare di più, perché è lì, in quello posto, che noi tutti insieme, come un corpo, come la Bibbia ci insegna, e non solo una membro, ma come un corpo, lodiamo a Dio insieme, diciamo a Lui che Lui è l'unico Dio vero, è l'unico Dio che è degno della nostra lode, onoriamo il suo nome, impariamo più della parola, ci sono tante cose da imparare e ogni giorno impariamo, il Signore parla con noi attraverso le lodi, attraverso la predica della sua parola e noi siamo rafforzati settimana dopo settimana. Ok? È per questo che dobbiamo frequentare un tempio. E un altro simbolo della Chiesa che può essere evidenziato nella Bibbia è la famiglia. Ora fai parte della famiglia di Dio, perché sei stato adottato da Dio e qua io non dovrei leggere tutti questi versetti perché sarà un tempo così costoso, ma lascerò questo qua sotto, questa lezione sotto, in un link per voi, così potrai stampare, studiare e leggere tutto questo qua e imparare di più. Mi raccomando, fai questo, fai questo. Leggete tutti questi qua. Vedete, perché sei stato adottato da Dio. Giovanni e Seconda Corinzi parla di questo. Perché devi obbedienza a Dio. Matteo parla di questo. Perché hai una eredità. Sapete questo? Hai una eredità. Paolo ha scritto ai Romani, Romani 8, perché Dio ha abolito tutte le barriere che lo separavano dall'umanità. Perché ora Gesù ti chiama fratello. Va bene? Andiamo al punto 2. Ma prima chiedo un attimo, per favore. Devo mettere qua. Scusate per questo, ma capita. La batteria del computer sta per finire. Ok? Continuiamo. Punto 2. Gli obiettivi della Chiesa. Allora, nel punto 1 noi abbiamo imparato cos'è la Chiesa. Tu sei la Chiesa, tu devi frequentare un tempio, tu devi essere attaccato a un tempio, a un corpo, e ora dobbiamo vedere quali sono gli obiettivi della Chiesa. Attraverso la Bibbia scoprirai che la Chiesa è stata fondata da Cristo per realizzare i seguenti scopi. Primo, evangelizzare il mondo. Io ho detto a voi che non voglio stare qua leggendo tutti, ma devo soltanto spiegare punto a punto questo. O principale obiettivo della Chiesa è evangelizzare il mondo. L'attività principale dei credenti è portare la salvezza ai non credenti. Vediamo quello che Gesù ha detto, Matteo capitolo 28. Vediamo, Matteo capitolo, capitolo 28, scusate, verso 18. E Gesù, avvicinatosi, disse loro, mi è stato dato ogni potere in cielo e in terra. Andate dunque e ammaestrate tutte le nazioni, battezzandole nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, insegnando loro ad osservare tutto ciò che vi ho comandato. Ecco, io sono con voi tutti i giorni, fino alla fine
del mondo. Questo è il principale comandamento di Gesù per noi. Evangelizzare il mondo. Dobbiamo insegnare, dobbiamo evangelizzare. E è per questo che tu sei qua. Prima per imparare, e dopo di imparare, evangelizzare e raccontare al mondo, ai tuoi parenti, ai tuoi vicini, ai tuoi amici, tutto quello che Gesù ha fatto per te e quello che continua a fare attraverso ognuno di noi per salvare l'umanità. Questo è il primo obiettivo della Chiesa. Il secondo obiettivo della Chiesa è un luogo in cui il credente può adorare Dio. I credenti si riuniscono per adorare Dio. Vediamo Romani 12:1. Romani capitolo 12, Romani capitolo 12, verso 1. Vi esorto dunque, fratelli, per la misericordia di Dio, ad offrire i vostri corpi come sacrificio vivente, santo e gradito a Dio. È questo il vostro culto spirituale. Dobbiamo stare o essere riuniti insieme per lodare, per ringraziare, anche per fare, anche per fare l'opera sociale, perché questo è lo scopo della Chiesa. La Chiesa, e mi riferisco alla Chiesa spirituale, tutti i credenti, tutti noi cristiani che formiamo la Chiesa, abbiamo il primo comandamento che è predicare il Vangelo, ma il secondo è fare l'opera di Dio attraverso l'aiuto sociale. È un scopo, una obbligazione della Chiesa. Prestare alla comunità aiuto sociale, non soltanto spirituale, ma anche sociale. È per questo che dobbiamo avere una Chiesa, frequentare una Chiesa per imparare da Dio, per predicare la sua parola, ma anche per aiutare quelli che sono, che hanno necessità. Ok? L'obiettivo della Chiesa è primo evangelizzare, secondo un luogo di culto, un luogo per adorare Dio. Eh, il terzo, un luogo in cui il credente può praticare l'amministrazione cristiana. Non tutto ciò che possiedi ti appartiene. Vediamo Salmo 24, Salmo di numero 24 e verso di numero 1, Salmo 24, verso 1. Uh, di Davide sa l'universo e i suoi abitanti. È lui che li ha fondata sui mari e sui fiumi li ha stabilita. Chi salirà il monte del Signore? Chi starà nel suo luogo santo? È lui che li ha fondata sui mari e sui fiumi li ha stabilita. Non tutto ciò che possiedi, perdono, ti appartiene. Pertanto, non hai più il diritto di fare ciò che vuoi. Ora Dio viene prima nella tua esistenza. Ciò include la tua vita, il tuo tempo, i tuoi talenti e le tue finanze. Questo qua è un punto importante per tutti i credenti. Dal momento in poi che noi accettiamo il Signore come nostro Salvatore, Lui ci libera dal peccato, Lui ci libera dalla condanna eterna. Ma noi abbiamo visto già quello che noi dobbiamo fare, che è predicare il Vangelo, frequentare una chiesa, ma da quel momento in poi noi non abbiamo più diritto nella nostra vita. Noi lodiamo a volte, Signore, fai la tua volontà nella mia vita, ma quando Dio vuole fare, cosa facciamo noi? Scappiamo, no? Corriamo, no?
perché non è facile fare la volontà di Dio, non è facile. E fare la volontà di Dio a volte ci farà o ci porterà a luoghi difficili, ma non esiste un posto meglio in cui noi possiamo stare che non sia nel centro della volontà di Dio. Tu devi cercare Dio, capire qual è la volontà di Dio per la tua vita e obbedire. Obbedisci la volontà di Dio, obbedisci la voce del Signore e il Signore si prenderà cura di tutto ciò che succederà nella tua vita, nel nome di Gesù. Amen? Il punto 4 è, cos'è la Chiesa o l'obiettivo della Chiesa? È un luogo dove insegnare la disciplina e la condotta cristiana. È nella Chiesa che impariamo questo. È nella Chiesa che noi studiamo la Bibbia. Certo, ci sono persone che sono, o che imparano da solo, che riescono a imparare da solo, leggendo la Bibbia, lo Spirito Santo lo insegna. Ci sono persone così, però noi dobbiamo frequentare una chiesa, frequentare una scuola biblica, perdono. Dobbiamo frequentare una scuola biblica per imparare. Non so se nella tua chiesa ci sono scuole bibliche, ma dobbiamo frequentare una scuola biblica per imparare. Facendo parte di una chiesa locale, di un tempio, il nuovo credente si disciplina e impara gli standard di condotta biblici. Nella Bibbia è stabilito uno schema di vita e tutti i credenti dovrebbero sforzarsi di viverlo. Quando noi siamo insieme a Gesù, Gesù trasforma la nostra vita. E noi abbiamo parlato di questo, se non mi sbaglio, nella lezione di numero 3, che è quella che è prima di questa. Gesù versa su di noi la grazia, che è il favore meritato, abbiamo imparato lì, e dopo di questo noi siamo rigenerati per essere santo. Se non hai guardato la lezione 3, cerca la lezione 3 che deve imparare tutto questo. Ma noi dobbiamo avere un cambiamento di vita e questo è la rigenerazione, è essere rigenerato da Dio giorno dopo giorno, perché tutti noi siamo peccatori e la Bibbia dice che se noi diciamo che non abbiamo peccato, abbiamo già peccato perché tutti noi siamo peccatori e per questo abbiamo bisogno della misericordia di Dio, imparare da Dio ogni giorno e permettere che lo Spirito Santo possa lavorare in noi, cambiare il nostro carattere, cambiare il nostro modo di dire, di parlare, anche di pensare, perché a volte ci sono qualche pensiero brutto, no? Tu che non sei ancora trasformato, vieni sulla tua testa qualche pensiero brutto. È per questo che devi chiedere allo Spirito Santo di benedire la tua mente, il tuo cuore, trasformare attraverso la rigenerazione, perché quello che diceva bugie non deve dire più, quello che rubava non deve rubare più, quello che praticava tante cose brutte non devono fare più, non dovete fare più, non devi fare più. Mentire, rubare, ma ci sono tante cose, fratelli, ci sono tante cose che noi dobbiamo cambiare nella nostra vita per essere o provare, perché essere uguale non saremo mai, ma provare a essere o assomigliarsi, e questa è la parola, assomigliarsi a Gesù Cristo, al suo carattere, a quello che Dio vuole di noi. Amen? E se non sai qual è prima di andare al punto 3 per finire, se non sai qual è il carattere di Gesù Cristo, deve guardare il libro di
di Galati, un attimo che lo trovo qua, Galati capitolo di numero 4, se non mi sbaglio. Galati, Galati, Galati capitolo 5, a partire dal verso del numero 16, Galati 5, verso 16 in poi. Lì ci insegna quello che lo Spirito Santo produce in noi. Amore, gioia, pace, comprensione, cordialità, bontà, fedeltà, mansitudine, dominio di se stesso. Tutto questo è il carattere di Cristo, è quello che noi dobbiamo imparare. Galati 5, a partire del verso 16. Se non hai ancora letto, mi raccomando, leggi Galati 5, 16. Punto 3, per finire, le due ordinanze della Chiesa. E questo voglio passare velocissimo perché il nostro tempo è già andato. Esistono due cerimonie ordinate da Cristo che i credenti devono praticare: il battesimo in acqua, cerimonia di ingresso del nuovo credente nella Chiesa e simbolo dell'inizio della sua vita spirituale, e la Santa Cena, che simboleggia la continuazione di questa vita spirituale. Il battesimo, noi crediamo nel battesimo per immersione, ossia tutto il corpo è immerso nell'acqua e poi torniamo giù. Attraverso il battesimo in acqua date pubblica testimonianza della vostra identificazione con Cristo, la nuova vita che inizia con la conversione. Ricordate, riconosciamo Cristo come Salvatore, lo Spirito Santo abita in noi. Dopo di questo impariamo attraverso questo discepolato cristiano, e questo discepolato è per questo, per il battesimo, ricordate? È per quelli che vogliono battezzarsi, ma anche per quelli che vogliono imparare della parola, ma lo scopo di questo corso è il battesimo. E questo è il ordinanza, o la ordinanza della Chiesa. Il battesimo non ha il potere di salvare, non ha questo potere. Ah, pastore, io voglio battezzarmi perché voglio essere salvato. No, è sbagliato questo pensiero. Il battesimo non ha questo potere. Il battesimo è soltanto una testimonianza pubblica che noi siamo una nuova creatura in Cristo Gesù. Soltanto questo. A volte io ascolto domande così: pastore, io ho paura di battezzarmi e dopo di questo peccare, perché se pecco dopo del battesimo non sarò più salvato, sarà condannato per l'eternità. È sbagliato, non è così. Non importa se siamo battezzati o no, se noi pratichiamo il peccato, dobbiamo pentirsi, chiedere perdono al Signore Gesù e essere perdonato. Lasciare il peccato, non commettere più, non fare più, e questo è il cambiamento di pensiero. E io so che io ho sbagliato, ho chiesto perdono e continuo a camminare con Dio senza praticare quello stesso che praticavo prima. Questo è il cambiamento. Allora, se sono battezzato o no e pecco, non importa, soltanto che io chieda perdono al Signore del mio cuore. Non è perdono con la mia bocca, è perdono con il mio cuore. Devo pentirmi in verità
chiedere perdono al Signore e continuare il mio cammino cristiano. Il battesimo, eh, vedete qua, il battesimo in acqua non salva perché non ha in sé alcun potere per farlo. Ok? Il battesimo non salva, quello che salva è Gesù Cristo, soltanto Lui. Non esiste niente che gli uomini possano fare per trovare la salvezza se non attraverso Gesù Cristo. Neanche il battesimo, nessun altro nome mh, sotto il cielo, nessun altro nome sotto il cielo ha potere di consegnare agli uomini la salvezza, se non il nome di Gesù. Su questo nome, gloria a Dio, in questo nome ha potere e su questo nome tutti i ginocchi dovrà piegarsi, è così, né? Piegarsi davanti a questo nome. E per finire, la Santa Cena è l'altra ordinanza di Dio. La Santa Cena, nella chiesa che frequenti, se non frequenti, deve cominciare a frequentare. Se volete venire da noi, siamo la chiesa ADMB, qua nella città di Verona, per ora, perché dobbiamo essere in tutta l'Italia, nel nome di Gesù, ma siamo qua nella città di Verona. Cercate su Instagram, cercate anche qua su YouTube, ma cercate su Instagram Chiesa ADMBI, uh, chiocciola Chiesa ADMBI. Lì troverai il nostro indirizzo. Nella chiesa che frequenti, ogni mese si celebra la Santa Cena. Non fu una idea umana, ma fu istituita da Gesù alla vigilia della sua crocifissione affinché i credenti ricordassero la sua morte attraverso il pane e il vino. Il primo, che è il pane, simboleggia il suo corpo e il secondo, che è il vino, o come noi abbiamo abitudine, il succo d'uva, il suo sangue. Questo è un simbolo. Non è che sto mangiando il corpo di Cristo e sto bevendo il suo sangue in realtà, no, è un simbolo. Gesù ha detto, quello che partecipa del mio corpo e beve del mio sangue, quelli hanno un rapporto con me. Allora, una volta al mese, la nostra abitudine, una volta al mese, ci sono altri fratelli che fanno una volta all'anno, non penso essere giusto, però non è sbagliato, non è che stanno sbagliando, ma io se potevo facevo ogni giorno per ricordare il sacrificio di Cristo per me, ma noi facciamo una volta al mese. Facciamo questa celebrazione per ricordare il sacrificio di Gesù Cristo in quella croce per noi. Partiamo il pane, facciamo una preghiera per quel pane che simboleggia il corpo di Cristo che, che, che è lì in quella croce, come posso dire, che è stato, non mi ricordo la parola, ma il corpo di Cristo che è stato strappato in quella croce per ognuno di noi. Leggete poi Isaia 53. Isaia 53. Isaia ha scritto bene quello che è successo con lui. Isaia 53. Il pane simboleggia il suo corpo, il vino simboleggia il suo sangue. Fate questo in memoria di me, hai detto Cristo Gesù. Gloria a Dio. Ragazzi, fratelli, che Dio vi benedica. Noi siamo arrivati alla fine di questa lezione di numero 4. Un'altra volta, mi raccomando, se non sei ancora iscritto a questo canale, iscriviti, metti mi piace in questo video, condividi per favore questa lezione, così possiamo fare in modo con che più persone possano imparare la parola del Signore. Guardate le prossime lezioni che saranno messe qua in questo canale, ok? E se hai dubbi, chiamami, potrai chiamarmi così che posso, così che riesco.
proverò a rispondere ogni messaggio, ok? Se non hanno ancora guardato la prima lezione o le altre prime lezioni, guardate per imparare, ok? Ok? Dio ti benedica nel nome di Gesù.